In bucata centrale per Tremolada, che ha visto lo scatto di Strizzolo, va a ricevere Strizzolo in area di rigore, Strizzolo con il gol di Luca Strizzolo, ancora lui, segna Strizzolo il secondo gol consecutivo, il quinto in campionato. Gomes, passa in mezzo a due, palla in bucata, dentro per Soleri, controllo destro di Soleri, palla fuori di pochissimo, bucata, tira addosso a Verre, allora può andare Soleri, centralmente c'è Tutino, servito l'ex del Parma, Tutino col destro! Arriva il primo gol in maglia rosa-nero di Gennaro Tutino, è 1-1! Colpo in testa di Strizzolo, bello lo stacco, fa il Cinelli, accompagna Tremolada sulla destra, cross con il destro, palla dentro Strizzolo! Ancora Luca Strizzolo, è il suo momento, segna in ripetizione, segna sempre Luca Strizzolo, doppietta! Valenti ancora, sta puntando il capitano Rosanero che poi mette il cross, palla interessante nel mezzo! E' il pareggio di Soleri! Non esce, attenzione, perde palla! Il Vodena e Verre segna, un gol incredibile! Pasticcio clamoroso, tra Uccada e Gagno! Verre ne approfitta! Il sorpasso del Palermo, adesso è 3-2! Mattei per Saric, subentra a Tutino, l'arbitro lascia giocare, possesso e vantaggio per il Palermo, palla che arriva d'altra parte, il colpo di testa è gol! Ha segnato ancora il Palermo, lo ha fatto con Aurelio! Segre in mezzo a 2, aspetta l'arrivo di Vido, servito Vido in area di rigore, Vido giù, calcio di rigore per il Palermo! Parte Vido, destro! 5-2! E' la festa del gol al Barbera di Palermo! Matteo da questa parte, il cross di Valente, prova al volo la conclusione! Segre, che va a sfiorare un grandissimo gol! Quasi 6-2 al Barbera, invece attacca il Modena, con Giovannini che entra in area di rigore, Giovannini! Tre fischi di Minelli, finisce la partita, vince il Palermo, vince 5-2!